In questa prima parte di stagione, Bahrain Victorious è stato parlato in lungo e in largo, per i successi, su tutti quelli di Moorica a Sanremo e Towns a Frecciavallone, per la drammatica giornata vissuta da Colbrelli alla Volta a Catalunya, per l'assenza di Caruso dalle strade del Giro, ma la squadra è stata chiara, nessuna imposizione, ma una scelta fatta di comune accordo con il siciliano che andrà al Tour in cerca di gloria. Col tempo capiremo con quale ruolo e ambizioni. La speranza è che continueremo a parlare di noi nelle prossime 3 settimane, magari per quello che riusciremo a fare riflette Alberto Volpi, insieme a Stangelgi e Pellizzotti, uno dei direttori sportivi presenti alla gara rosa. Non ci nascondiamo, abbiamo un gruppo forte, la condizione è ottima e poi non ci resta che correre. Alberto, sulla carta il capitano è Landa, ma visto quello che ha fatto nelle ultime stagioni sarebbe ingeneroso vedere a Bilbao un semplice gregario. Sgombriamo il campo dalle incomprensioni. Il capitano del Bahrain vittorioso per il Giro d'Italia è Mikel Landa. Bilbao sarà il suo compagno più prezioso nelle tappe in cui si giocherà la maglia rosa. Sono una coppia affermata ed esperta, di cui ci fidiamo ciecamente. Finora cosa ha perso Landa per vincere un grande Giro? Non credo di esagerare dicendo un po' più di fortuna, ma so che tirando in ballo il destino non si fa mai una buona impressione. Quindi rispondo così: pensiamo al futuro, alle opportunità che possiamo e dobbiamo cogliere, lasciandoci alle spalle il passato. Landa è con noi da 3 anni, non voglio parlare delle sue esperienze precedenti perché io non c'ero e non mi riguardano. Ma quando raggiunse i 32 anni e mezzo, fu chiamato alla consacrazione definitiva. Questo è ciò che speriamo. È uno degli scalatori più forti e questo Giro sarà inevitabilmente deciso in salita. Può vincere, non gli manca nulla né per provarci né per riuscirci. Non ha fatto ricognizioni, ma probabilmente voi direttori sportivi siete andati a vedere alcune tappe. Ho percorso le frazioni di Genova, Torino e Cogne. Pellizzotti, invece, in quelli di Aprica e Lavarone. Quella di Genova è cambiata completamente, quindi ha poco senso parlarne. Quella di Lavarone, invece, è molto interessante e insidiosa. Arriva subito dopo la giornata del Mortirolo e di Santa Cristina e il Vetriolo è una salita durissima. Quel giorno molte cose saranno comprese. Siete andati a vedere i percorsi di quelle frazioni che ritenete più pericolose. Sai, andare a vederli tutti è quasi impossibile, quindi devi fare delle scelte. Non siamo andati al Pordoi e alla Marmolada perché li conosciamo. E poi in tali fasi, non si inventa nulla, non ci sono insidie. Quelli che arriveranno davanti, quelli che sono malati vanno alla deriva. Meglio focalizzare l'attenzione su frazioni e salite meno conosciute ma ugualmente pericolose. L'avversario più pericoloso è Carapaz. Sulla carta sì, nel 2019 ha vinto un Giro da protagonista assoluto e da allora si è confermato ad altissimi livelli. Ma l'esperienza mi insegna che in 3 settimane tutto può succedere. Anche nel 2019, ad esempio, nessuno ha previsto Carapaz. E ancora, in una tappa come la Diamante Potenza, non bisogna sottovalutare una possibile fuga che potrebbe anche sfuggire di mano. Come si muoverà Bahrain Victorious? Abbiamo impostato tattiche, si capisce, altrimenti saremmo solo piloti. Ma non si vince il Giro stando seduti a un tavolo, bisogna vedere come va la corsa e regolarsi di conseguenza. I direttori sportivi devono creare le giuste condizioni, ma poi sono i corridori che fanno la gara in base a ciò che vedono, sentono e credono. E secondo le energie che hanno. Noi, se necessario, siamo pronti a inventare. Carapaz sarà il favorito, ma puoi batterlo. Non stiamo parlando di una gara che è finita ancor prima di iniziare. Per gli sprint ti concentrerai sul Bauhaus, che continua a crescere di anno in anno. Puoi indicare il ciclamino? Lo considero un velocista puro e sinceramente non credo che la maglia di ciclamino possa essere vinta da un corridore che emerge solo negli sprint. Il modello potrebbe essere Van der Poel, veloce ma allo stesso tempo resistente. Bauhaus potrà contare su 2 compagni, Sutterlin e Tratnik. Non abbiamo un grande treno come Quickstep e Groupama FDJ, ma sono sicuro che il tedesco può lasciare il segno. Per quanto riguarda gli italiani,
Oltre a Caruso, mancano anche Zambanini e Milano. Come mai? Li consideriamo ancora giovani. Perché fare il loro debutto in un Grand Tour così impegnativo e sotto così tanta pressione? Bahrain Victorious parte per raccogliere risultati prestigiosi, non sarebbe giusto inchiodarli a capogruppo per lavorare dalla mattina alla sera. Avranno le loro possibilità di mettersi in mostra. Se ti piace questo video e desideri vedere altri video, iscriviti al nostro canale YouTube, metti mi piace e condividi questo video. Alla prossima! Spero che ti sia iscritto.